Sì, mi sento bene. Eh, io comincio a sentirmi male. Ma lei cos'è, piemontese? Perché si sente? No, no, no. No, si vede che ha qualche difficoltà con la E. Scusi, non capisco. È una questione di pronuncia. Ah, vuol dire la fonetica. Eh... Sì, no, la fonetica, non fonetica, eh. Come, come, come si dice perché, non perché. Oppure bene, non bene. Ecco, per esempio, dica, la fonetica aiuta a pronunciare bene. Lo ripeto un po'. Eh, che ci vuole. La fonetica aiuta a pronunciare bene. Ha detto bene. Sì, sì, ha detto bene. Dì, ha, perdono, ha detto bene, ha detto. Vabbè, vediamo un po'. Cambiamo vocale. Sì, sì, cambiamo. Tanto sono solo cinque. Anzi, adesso sono quattro perché una l'abbiamo bene sistemata. Sistemata per le feste, eh. Per le feste. Feste come, come, come celeste, come agreste, come tempeste. Ah, ho capito, come tempeste, veste, teste. Sono stata brava. Oh, mostruosamente brava. Visto, allora, qual è il primo colore della bandiera italiana? Il primo colore della bandiera italiana è rosso. Sì, ma stringa, della stringa. Il colore della bandiera è rosso. Stringa, stringa ancora di più. È rosso. Ma me l'ho detto di stringere, mi deve stringere, mi deve. Qui, davanti a tutti. Ma se ci diamo ancora dell'Ele. Ma non importa, mi dia pure del tu, basta che mi stringa. Ma andiamo per gradi. Intanto cominciamo con la mano. Sa, io mi fido poco. Poco. Poco, poco. Come ce l'ho io, la O? Posso essere sincera? Ma deve. Lei c'ha tutto bello. Allarghi, allarghi. Lei, signore Enrico Maria, c'ha tutto bello. Allarghi ancora di più, allarghi. Ora, lei, signore Enrico Maria Salerno, insegne, regista e attore, c'ha tutto bello. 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 Rosso. Non rosso. È bello. Il bello. Il rosso. Il rosso è bello. Ripeta un po', il rosso è bello. Mi vuole compromettere politicamente? Se non è rosso, dica un altro colore. Bianco. Oh, ecco, visto che uno l'abbiamo detto? Eh, e dopo il rosso e il bianco, che colore viene? E sulla bandiera, il... Il? Il... Il verde. Posso dirlo verde? No, non lo può dire, verde. Lei non può recitare la figlia di Oria. Ma se lo so tutta memoria. Senta, senta. Tutta di verde mi voglio vestire. Tutta di verde per Santo Giovanni, perché nel verde mi venga a sedire. Oh, il Lili, oh, il Lili, oh, il Lili. Ho detto bene. Sì. Allora mi prende? No, non la prendo perché ha detto verde. Oh, già, che lei ci piace il rosso. Ma non mi piace il rosso né il verde, è una questione di pronuncia. Lei è la figlia di Oria, non la può fare. Tutta di verde mi voglio vestire. Tutta di verde per Santo Giovanni, perché nel verde mi venga a sedire. Oh, il Lili, oh, il Lili, oh, il Lila. Oh, il Lili, oh, il Lili.